Vuoi fare un salto nella natura? Iappo! Vuoi una beccata d'aria pura? C'era una volta la città infinita. Il suo mare grigio di strade e palazzi stava sommergendo le ultime isole verdi dove animali e piante vivevano stretti nella morsa del cemento. Ma un giorno, grazie al seme della ragione, l'uomo creò dei passaggi ecologici e la natura riprese il suo corso. L'acqua riportò la vita e le piante crebbero rigogliose e gli animali ripresero a spostarsi da un'area verde all'altra finalmente liberi di incontrarsi. E la voce passò di bocca in becco arrivando alle orecchie di tutti. Proprio di tutti! Una favola per la natura. Dove c'era la città? Ora c'è la natura. Mmm, che erbeta da paura! Tufa bomba nell'acqua pura! YEEHOO!